Magnatela una cosa Dacci tua, la rega si è mai stufata, è la terza volta Attenzione, attenzione Attenzione, attenzione a tutti i bagnanti Che è successo? Ha affogato qualcuno? No, peggio, molto peggio Io volevo dire che sono ancora innamorata di te, Biagio Sì, Biagio, è lui il mio cucciolotto Lui quello bello con i ricetti Amore, scusami, ho sbagliato, ti ho fatto soffrire Non volevo, ma è stato solo l'errore di una volta, un conto Due al massimo, ma io adesso... Biagio, non ti lascerei coinvolgere dal gesto plateale, eh? Come pensi che è riuscito a tenere qua, bacca? Ha fornito prestazioni sessuali a tutti i pescatori della costa Fidati Lo so che tu mi ami ancora Perché il nostro amore è grande È grande più del cielo Pure con l'aviatore Quello gli ha fatto un pugnale a cloche, Biagio Dammeretta Ma affanculo, va Grazie a tutti Grazie a tutti